Crepe si addensano Crepe si addensano dietro un velo di nuvole gitane in questa notte gocciolante di agosto. Duelli di parole affilate come lame hanno solcato voragini di distanza ai nostri giorni vaporosi. Esangue e arresa attendo inerme una nuova aurora da plasmare per non respirare più braccata aria dalla forma viziata e resistere con la mia valigia ad un palmo di mano piena di sogni a colori per proteggermi oltre questi orizzonti consumati la promessa di nuove stagioni. Oltre quella porta sbiadita e stanca un viaggio nuovo si fa strada. Oltre quelle frontiere aperte prendono in largo nuove isole sconosciute e rigogliose dove approdare per tracciare segni nuovi, più sicuri e profondi nella geografia del mio cammino dove assorbire nuovi sprazzi di luce per rinascere in me.